un fiorino Scusi il sacco i tuoi canieri Chi siete? Quello che è passato adesso col caro, c'è caduto il sacco qua Cosa portate? Niente, quello di... ma siamo passati proprio a dentro Stavamo qua a caduto il sacco Sì, ma quanti siete? Una, a te, eravamo giù quando siamo passati ma uno vado a prendere il sacco Un fiorino Che era caduto il sacco Un fiorino Un fiorino C'è uno che entra e esce E' un fiorino E' un fiorino E' un fiorino Ehi Che siete? Cosa portate? Sì, ma quanti siete? Un fiorino Grazie a tutti.